Incipito oraci, Gerenie e profete, Ricordare dove guidati dei vittori, In tuere e respite proprimum nostro, Heredità nostra, versa e nadadieno, Domus nostre, ad extraaneos, Pupili parte susas, che patre, Matres nostre, passivitue, Ad corra nostra, pecunia vivi, Ligna nostra, preciò, Parabili, Terricius nostri minata, Ad o Saviare, Ad o Saviare, Ligna nostra, Pupili parte susa, Vipili parte susa, Incipito e Nuzmano, E taci, Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. Grazie a tutti. , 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 ,, ,, ,, ,, ,, ,... ,... ,, ,, ,, ,, ,, ,, ,, ,, ,, ,... ,... , ,, , ,, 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 , , ,, ,, , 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 Oh no! Ostalvan, Mundoz, Hooliga, Reden button, Grazie per la visione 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti